Grazie a tutti. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie e per questo sacrificio sorgente e inesauribile di vita immortale concedi a Lui la gioia del Paradiso. Per Cristo nostro Signore, il Signore sia con voi in alto i nostri cuori. Prendiamo grazie al Signore nostro Dio. Ecco, la buona e giusta. E veramente. Grazie a tutti. A noi che soffriamo questo distacco, Signore, non venga meno la speranza. Mi coprissi candidamente perché il gelo non penetrasse il suo cuore già provato, perché in quello sguardo triste potesse filtrare quella luminosità che traspariva esile. Ecco, la forza della fede e della speranza, il Cristo nostro Signore, il Signore sia con voi. E benedico a Dio, le potenze, il Padre e il figlio. E' bello, il Signore sia con voi. E' bello, il Signore sia con voi. Grazie. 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 Grazie.